Guglielmo Bacci, tecnico della Nuorese, questa partita opponeva due squadre che puntano in alto, ne è uscito fuori uno 0-0. Il primo tempo forse prevalenza territoriale dell'Ostia Mare, il secondo tempo avete fatto la partita ma non siete riusciti a trovare il gol della vittoria. Sì, la disamina è giusta perché il primo tempo loro sicuramente hanno giocato meglio, sono stati più pericolosi. Invece nel secondo tempo la partita si è ribaltata, l'abbiamo fatta noi, siamo stati pericolosi noi ma non siamo riusciti a metterla dentro. In due parole questo per me è il riassunto della partita. Il campo pesante forse ha condizionato la prestazione di entrambe le squadre, forse voi siete stati penalizzati insomma, un po' di più avendo giocatori abbastanza leggeri, quindi insomma, in difficoltà sul terreno pesante. Beh, diciamo che sicuramente penso che se il campo fosse stato normale, non fosse stato così pesante, sarebbe stata una bella partita, ancora più bella, perché sono due buone squadre che giocano tutte e due al calcio, per cui il campo in queste condizioni ha danneggiato sicuramente lo spettacolo. Però non è venuto meno lo spirito, l'agonismo, la determinazione, la voglia di cercare di vincere la partita da tutte e due le squadre, per cui portiamo a casa un punto sia noi che loro, consapevoli che insomma, abbiamo fatto di tutto sia noi che loro per portare a casa la vittoria, ma non ci siamo riusciti. Domenica si va ad Aprilia, uno snodo importante di questo campionato. Beh sì, è un'altra partita importante perché insomma, anche loro cercano di entrare dentro i playoff, la stessa cosa dobbiamo fare noi, per cui ci prepariamo bene, abbiamo una settimana, rientrerà Tullio dalla squalifica, per cui un altro giocatore che abbiamo a disposizione. Ci prepariamo bene per affrontare questa squadra che da quello che mi ricordo all'andata mi ha fatto una buona impressione, per cui sarà un'altra bella partita. Speriamo di trovare un campo sicuramente meglio perché da quello che so mi sembra che ci sia un sintetico ultima generazione, per cui dovrebbe essere un campo migliore.